Venezia ritrova un suo nuovo, o meglio antico, ponte galleggiante sull'acqua della laguna che da stamattina fino a domenica 9 novembre collegherà le fondamenta nuove all'ingresso principale del cimitero monumentale di San Michele in Isola. Al taglio del nastro il sindaco Luigi Brugnaro, che nel suo discorso ha voluto ringraziare tutte le maestranze che hanno lavorato per realizzare il ponte con le autorità cittadine, tra le quali il questore e il comandante generale della polizia locale. Il ponte ha una lunghezza di 400 metri, a benedire la struttura galleggiante Monsignor Enzo Piasentin con il diacono Guglielmo Fasan. Monsignor Piasentin è stato delegato dal patriarca Francesco, assente per impegni pastorali. Il patriarca, che in queste settimane ha seguito da vicino tutti i preparativi per l'allestimento, lo percorrerà nei prossimi giorni. È un'occasione molto bella che penso faccia molto bene ai veneziani e ringraziamo l'amministrazione che ha ripreso in mano questa opportunità. Poi fatto quest'anno in occasione anche in concomitanza con il Giubileo della Speranza. Certamente anche questo si coniuga bene con gli eventi che stiamo vivendo ancora. Abbiamo delle ricchezze che meritano di essere condivise. Il ponte galleggiante è un'antica tradizione della città, poi interrotta negli anni 50, quindi riproposta per un solo anno nel 2019. Infine, tornata ora in occasione del Giubileo. Il primo atto del sindaco Brugnaro, dopo aver percorso il ponte, è stato quello di rendere omaggio alla tomba della veneziana Valeria Solesin, di cui quest'anno ricorre il decennale dalla scomparsa nel tragico attentato del Bataclan. Il delegato alle tradizioni Giovanni Giusto spiega. Ha un grandissimo significato, prima di tutto perché ripristiniamo quello che è addirittura un'idea, no? Di collegamento alla città di un'isola che è l'isola di San Michele. È questo l'ingresso, l'unico ingresso è questo ed è l'ingresso principale. È stato ripristinato praticamente un tassello che negli anni 50, 1950 circa, è stato tolto. Fino a domenica 2 novembre il ponte sarà percorribile da tutti i veneziani e possessori di Venezia Unica. Da lunedì 3 il transito è aperto a tutti, sempre gratuitamente.